Paola, bravo! Sei in finale! Paola, Paola! Adesso mi... Grazie, grazie, grazie a tutti! Brava Paola! Brava Paola! Brava! Grazie, Paola! Sei in finale, sei in finale! Paola, Mari! Cristian, Alessio, Marco! Grazie, grazie! Noi ci rivediamo qui in Italia! Anche con te, Paola! Ci rivediamo in Italia, ma per la finale! Non si credo! Grazie! Grazie, Alessio, grazie a tutti! Grazie, Alessio, grazie a tutti! Grazie, Alessio, grazie a tutti! Mia mamma e mia mamma! Ossia, grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti